Ciao, sono Davide Alvibi, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Michele Antonutti, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Simone Barbante, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Damanese Barnett, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Matteo Chillo, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Matteo Embrò, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Delico Lombardi, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Davide Sarto, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Ambedeo Tessitorio, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Giovanni Tomassini, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Lorenzo Liglietti, io sono TVB, e tu? Ciao, sono Vuli Guens, io sono TVB, e tu?